anima nostra si rivolge a te. È profondo il cordoglio di tutta la comunità che piange un padre e un marito esemplare, un politico competente, una persona sensibile che amava l'ambiente e la sua terra. Il sindaco di Gropparello Claudio Ghittoni ricorda con queste parole Mario Vincenti di fronte ad una chiesa gremita per l'ultimo saluto all'ex sindaco stroncato da un malore durante una passeggiata in montagna domenica. È stato lo stesso Ghittoni a dirigere il coro di Gusano in una commossa Ave Maria e nel Signore delle Cime. Lascialo andare per le tue montagne. Un distacco atroce e improvviso, ha detto nell'omelia Don Ludovico Groppi, che ha celebrato il funerale. L'amore, ha affermato, è un sentimento in cui coesistono forze e debolezze ed è in virtù di quell'amore che si riesce a venirne fuori. L'importante è avere fede e riuscire a tenere viva la speranza della serenità, che è la nostra forza. La preghiera che mi ha chiesto il parroco di Sariano di leggere è la preghiera che Mario portava sempre con sé. Mario era veramente un amico, una persona che aveva fede, aveva tanta voglia di vivere la montagna. La cerimonia si è aperta con la lettera del vescovo Gianni Ambrosio, che si è stretto intorno alla famiglia e alla comunità per la dolorosa perdita. Vincenti aveva 53 anni, da anni risiedeva a Sariano di Gropparello nei pressi della parrocchia. Si era sposato 27 anni fa e dal matrimonio erano nati i suoi 3 figli. Una persona con la quale ho collaborato e devo dire una persona veramente seria e brava. Certamente comunque ha lasciato tantissimo sia al paese che alla famiglia che alla comunità intera. Una persona cordiale, un amico veramente, mi dispiace tantissimo. Era una persona eccezionale, lui era sempre disponibile, una persona che era sempre pronta, sempre per il bene del paese. Scusate, che sindaco era, come lo ricorderete? È una brava persona. Una brava persona, molto bravo, molto disponibile, generoso, volenteroso, cosa devo dire? Più di così. Qual è il suo ricordo, signora? Ah, ottimo, persona buonissima. Il nostro sindaco è stato molto, molto bravo per noi, ecco. Bravissimo. Lascialo andare.